Allora, qui alla Mostra di Venezia un oggetto di culto è la nostra borsetta arancione Maliparmi e quindi qui all'Hot Corner chi è venuto? Virginia De Sia della proprietà Maliparmi. Potevi non venire? No, No, non avevi assolutamente, scelta, quindi. assolutamente. Come stai? Bene, benissimo, grazie. Allora, senti, innanzitutto ti ringrazio perché sono qualche anno che ci accompagnate con queste bag che diventano degli oggetti veramente di culto. Parto chiedendoti, cinema e moda è un connubio da sempre molto forte, abbiamo visto anche l'altro giorno con Angelina Jolie sul red carpet per Maria. E quali sono i tuoi film preferiti che uniscono i due mondi? Beh, sicuramente appunto è un connubio molto forte e c'è un rapporto bionivoco tra cinema e moda. Basti pensare a Audrey Hepburn, non se ci pensi. Infatti mi sarebbe assolutamente venuto in mente Audrey Hepburn, ma un altro film che mi viene in mente nell'immediato è Maria Antoniette di Sofia Coppola, Certo, che con sicuramente Kirsten Dunst, grandissima. esatto, è stato un cult sia per la moda ma anche appunto per il costume, ha vinto l'Oscar per il costume. Esatto. Con Maria Antonietta con le Converse All esatto, Star, infatti, con Maria Antonietta con le All Star, quindi anche una rappresentazione ironica della Francia, Esatto, della corte della francese di regalità. metà 700 e metà 800, quindi con un tocco contemporaneo. Nel guardaroba Maria Antonietta aveva le Converse, che è assolutamente scarpa di culto. Esatto, che si modaiola. accompagnavano poi direi con la colonna sonora che era musica elettronica. Esatto, quindi, Ma sì. Cinema e Maliparmi, quando nasce il primo contatto? Allora, il primo contatto intanto siamo sempre stati appassionati di cinema, sia io che mia mamma, e il primo contatto nasce nel 2012. Maliparmi che anno nasce? Nel 77, Ok. 1977, quindi nel 2012 abbiamo partecipato ai fuori concorso. Sempre qua a Venezia? Sì, qua a Venezia. Proprio come brand? Quindi. Proprio come brand, abbiamo prodotto un cortometraggio totalmente prodotto internamente, quindi avvalendoci di creativi, della creatività del nostro Tutto, cioè team, dall'inizio sì. alla fine proprio. Che si chiamava Light e rappresenta totalmente la mission nostra di Maliparmi, perché rappresenta il viaggio di un vestito su tre donne diverse che viaggiano in tre città diverse e in tre colori diversi, e quindi abbiamo voluto far fare un viaggio anche allo spettatore che in qualche modo viaggia con questi vestiti. Sono donne normali, quindi non attrici, non modelle. Ah, ok. E, Quindi c'è stata proprio l'idea di base era appoggiarsi su donne normali, cioè Sì. non testimonial o. No, l'idea era di... Noi come brand vogliamo far sentire le donne libere di potersi esprimere come vogliono e anche nella loro estrosità, e quindi l'idea era appunto di far vivere questi vestiti attraverso le personalità, i gesti. Sì, gente comune. cioè Esatto, gente tutti i giorni. le movenze di queste tre donne, vedere anche come uno stesso vestito può essere interpretato e prende vita diversamente a seconda della Assolutamente. personalità, dell'atteggiamento di E ciascuna, poi dei l'unicità gesti. del vestito, no? E Esatto. della persona che lo E poi anche un brand nomade, quindi ci piace viaggiare, prendiamo ispirazione da culture lontane, per cui queste tre città ci sembrava bella l'idea di far girare questo vestito per tre città che sono una Roma, quindi simbolo dell'italianità, Parigi simbolo della creatività e della moda da sempre, e Istanbul che comunque è un incrocio tra Occidente e Oriente, sì, quindi segno tra appunto culture diverse, tra di stili culture diversi. diverse, esatto. Senti Virginia, tu che spettatrice sei invece? Cosa guardi? Allora, sono una spettatrice molto curiosa, nel senso che mi piace sperimentare, mi piace spaziare e anche farmi colpire da qualcosa di inaspettato, magari un film che non avrei pensato potesse piacermi, invece poi mi stupisce. Tipo il tuo film culto, quello che hai rivisto più volte in assoluto? Allora, in realtà pensandoci, avevo qualche film che mi veniva in mente e non riuscivo a capire il perché. Poi Era il dopo tuo film. ho trovato un filo conduttore. In realtà mi piacciono le storie di riscatto sociale. Ah, ok, quindi proprio tipo dal gradino più basso fino alla. Ma sì, ma in diversi ambiti, quindi avevo pensato che film mi Cioè, piaceva ma pure vedere. Rocky, quindi? Beh, no. Beh, però il riscatto sociale. Per esempio Le ali della libertà, Invictus, bellissimo. così come nel più frivolo Pretty Woman, però alla fine il Beh, filo Pretty conduttore Woman alla fine sì, è sempre lo è una stesso, favola no? di riscatto sociale. Quindi sarà un po' naif, però mi piace pensare che ci sia un lieto fine alle cose, quindi... Beh, bello, è anche un altro modo di vedere la vita. Senti, il futuro di Maliparmi invece cosa ci prospetta? A parte una nuova bag per Hot Corner. Esatto, Di che sicuramente colore una possiamo nuova- farla però? Rosa dovrebbe... Rosa. Rosa è il colore Maliparmi, in teoria, Potremmo- però capisco che No, potremmo rielaborare una cosa, sì, potrebbe essere una anche bella arancione è idea. bellissima, però rosa è il colore istituzionale, uno dei colori istituzionali dovremmo Maliparmi, si chiama inventare marrone, qua- però marrone è un po'... Marrone sì, un po' down, pesante, ci però vorrebbe rosa, qualcosa- pink corp, possiamo inventarci qualcosa. Esatto, pink hot color Esatto, potrebbe essere carino. esatto.
2025 Maliparmi? 2025, allora abbiamo già mosso i primi passi nel 2024 per un cambiamento sicuramente e spero di vedere i frutti di questo percorso che stiamo facendo e sicuramente c'è l'idea di ampliare la nostra clientela a anche un bacino un po' più giovane. È un processo molto lungo, però spero che già dal 2025 si possa raccogliere qualche frutto e sicuramente un modo di lavorare più veloce che ci permetta di essere sempre up to date con il mercato e che è molto complicato da soddisfare. Esatto, però posso dire che la nostra bag è perfettamente Maliparmi, Esatto. perché ci puoi mettere dentro dalle patate fino al giornale di cinema, O le cioè babouche proprio bijou. tutto puoi fare, quindi è eclettica con Maliparmi. Assolutamente. Grazie mille Virginia. Grazie.